Ti abbiamo telefonato 20 volte, siamo entrati dalla manzarda Abbiamoci telefonato, abbiamo fatto una figura di merda E Alessio si è fatto l'orecchino Non posso entrare, non me la sento Non ce la faccio, troppi ricordi Sì, perché avevamo bisogno di entrare dal balcone della manzarda, tipo ladri E per venirti a suonare al campanello, non sapevamo ci fosse tua madre Perché abbiamo trovato Federico ci ha detto, quello andrei da solo a casa Abbiamo fatto pure una figura di merda Siamo stati tre ore attaccati al campanello a fare le bustate segrete Aspetta, proviamo la bustata segreta E' come io con lo sentivo che c'era qualcuno a casa Ma ci mi hanno? Sì Ma, andiamo a sta tenda? Ma, andrei? Sì Stai e andrei fuori da tua casa Sì Sì, sì, ma se encuentra Mi ha mandato Che tre C'è il c***o Si Mi ha mandato anche questa, ma C***o Sì sì Sì, stai Ma, c***o Dai, non Un sfera Un sfera E' il sfera Un sfera Un sfera Un sfera Non mi ha dato E' il caro E' il caro E' il caro Che scappa E' il caro Il caro Il caro E' il caro Grazie a tutti.